Pensiero del giorno. Mercoledì 12 marzo. Essere pazienti. Con la vostra pazienza conquisterete le vostre anime. Vangelo di Luca, capitolo 21, versetto 19. Con questa parola Gesù ci insegna a vivere bene il momento presente della nostra vita, a viverlo profondamente, perfettamente, completamente. E questo è ciò che conta nel cristianesimo, fare bene le cose. Ci insegna a condurre bene i nostri affari, ad applicarci a tutto ciò che dobbiamo fare nella vita, con quell'amore paziente che sa soffrire bene, che mantiene vivo in noi il controllo della nostra anima. Questa parola ci aiuta a ricordare e a vivere la presenza di Gesù in noi. Il nostro equilibrio non è solo immobilità, né solo movimento, né un misto di entrambi. Si può paragonare a una corda tesa che viene tirata da due forze uguali da entrambi i lati. Se uno per impazienza trascura la presenza di Dio nella sua anima, la sua vita, anche se mostra una carità fraterna, è una carità frivola, leggera, superficiale e pericolosa, perché non si basa sulla roccia. Non è carità. L'amore che ha il vero amore è come Maria, la Madre del Cielo, totalmente posseduta dal suo Dio. Dio è tutto per lei, perché ha posseduto la sua anima con pazienza. Chiara Lubich, estratti da Una parola di vita del 1950. Parola di vita, marzo 2025. Perché guardi la pagliuzza che è nell'occhio del tuo fratello e non ti accorgi della trave che è nel tuo occhio. Luca 6:41. Es importante para nosotros que nos coloques un like, un dedito para arriba, si este pensamiento te gustó. Que también en los comentarios nos digas qué te pareció, que nos cuentes de dónde sos, de dónde los estás viendo. Dentro de nuestras posibilidades tratamos de contestar la mayor cantidad posible de los mensajes que nos llegan. Muchas gracias.